Quando mio nonno era soltanto un cucciolo d'orso, c'era una tigre che viveva in una gigantesca foresta piena di alberi, bellissimi laghi e formidabili cime, la taiga. Era debole e pusillanime, perciò nessuno lo temeva. Una volta ci fu una grande siccità e la tigre pensò «Oh, il sole deve essere l'animale più forte del mondo! Vorrei diventare forte come lui!» Così la tigre decise di posare le sue zampe sulla pelle del sole. Ma la pelle del sole era protetta da un temibile orso! Ehm, ma Papendiga era temibile quanto lo sei tu! No, no! Era un orso dai denti a sciavola! Lui vive nella sua grande caverna nera e protegge la via verso l'artiglia di pietra, il posto dove il sole ha il suo nido. Così la tigre superò di soppiatto l'orso dai denti a sciavola mentre dormiva e indossò la pelle del sole. La tigre divenne l'animale più impavido della foresta! Tutti gli animali nella taiga chinarono il capo davanti a lei.